Oh ragazzi mi sono fatto persa il pallone dei bambini laggiù 7 si schiaccia tutti insieme come ai vecchi tempi Ragazzi per il pranzo ho preparato giusto uno spuntino Una cosa light, se no poi ci appesantiamo Ci viene sonno, già lo so Favorite? Oh ragazzi ma che fate tutto il giorno su questo asciugamani dai Tutti a mare Andrea ma ti fa male Hai mangiato mezz'ora fa vuoi aspettare che finisca la digestione Tutto a punto Tutto a posto Tutto a posto Sapete quando ne vedo di questi trentenni che non si vogliono abituare al metabolismo Ecco, quello è un altro 37 anni Forse pure 39 Lo vuoi gelata zio? Si E che gelata vuoi? Il piedone, il twister, lo strabic, il conopalla No vorrei il maxi super chocolate Solid green Grazie a tutti Grazie a tutti The only guy in a real fantasy Eh no, eh? Però adesso ci siamo sistemati Se prendo la sabbia e ve la... L'estate è addosso, un anno è già passato Andrea, noi andiamo a ballare Tranquillo, sono tutti ragazzini Cioè, se sei stanco non ti preoccupare Ma che stanco è stanco? Si sto pieno di energia Everybody down now Everybody down now Ma la verità è che non importa quanti anni hai 20, 30, 40, perché ci sono cose che non hanno età E non ascoltare gli altri Se hai un obiettivo, inseguilo sempre Anche se hai meno fiato Anche se ti senti più vecchio, non rinunciare mai Perché non è l'età che conta Ma la voglia di farcela E finché desideri qualcosa Finché sai dove vuoi arrivare Nessuno ti potrà fermare Mai Spostati! Ora catch em on Catch em on Emilio! Emilio! Catch, catch, catch Gotta catch em on BOL!! BOL! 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 B apple!